La musica immortale di Vivaldi accompagnata da un testo che celebra la storia della Serenissima, ma anche la laboriosità del Veneto di oggi, il suo spirito di accoglienza e le bellezze del territorio, naturalmente in lingua autoctona. La proposta dell'Associazione Veneto Nostro è già finita sul tavolo del presidente della regione Galan e dell'assessore all'identità culturale Manzato. Adottare come inno regionale il brano Una bandiera, una lingua, una storia, realizzato da un comitato di studiosi su incarico del coordinamento Associazioni Venete. Un'iniziativa, sottolineano i suoi promotori, assolutamente apolitica, nata dalla volontà di dare alla gente veneta un ulteriore elemento di unione che rappresentasse tutti, al di là di qualsiasi divisione ideologica o partitica. Il tema dell'inno regionale è tornato d'attualità dopo la decisione presa nei giorni scorsi dal Consiglio provinciale di Vicenza, che ha approvato con voto trasversale un documento dove si invita Palazzo Balbi a colmare questa lacuna. Diversamente da altre regioni, infatti, la nostra non si è mai dotata di un inno ufficiale. La musica proposta è quella della Giudita Triumphans, composta da Vivaldi nel 1716 per celebrare la riconquista di Corfù, ultimo baluardo dell'ormai tramontata potenza marittima della Serenissima. Il testo è basato su vocaboli presenti in tutte le varietà della lingua veneta, con l'aggiunta di alcune parole tipiche di parlate provinciali come il trevigiano cei e il padovano tose. Immancabile il riferimento al simbolo che ha accompagnato fin dagli albori la storia del nostro territorio, il leone di San Marco.